Abbiamo fatto un'analisi della situazione, non c'è nessun caso conclamato, nessuna particolare preoccupazione nell'area berica, c'è la giusta attenzione, delle norme di buonsenso, quindi è un lavoro in progress che andrà anche ad adattarsi se la situazione va a degenerare, quindi un incontro operativo appunto per affrontare la cosa in termini amministrativi, tecnico e scientifici i più rispondenti alla realtà possibile. Queste le prime dichiarazioni di Roberto Ciambetti, presidente del Consiglio regionale, al termine del summit dei comuni del Basso Vicentino, che si è tenuto all'ospedale di Noventa Vicentina, coordinato dall'USL 8. Era necessario concordare una modalità comune e condivisa per affrontare insieme l'emergenza sanitaria, senza eccessivi allarmismi ma con le dovute cautele. Ogni singolo sindaco, responsabile della salute dei suoi concittadini, non doveva essere lasciato solo nel decidere i singoli provvedimenti, vista anche la vicinanza territoriale con Vò Euganeo, epicentro dei casi conclamati. Comunicati ufficiali saranno resi solo da ULSS e Prefettura. Deciso l'istituzione di un numero verde per le informazioni generali già attivo nel pomeriggio. Sospese alcune manifestazioni pubbliche ed eventi sportivi in attesa comunque di un provvedimento comune. La pausa scolastica del Carnevale fino a mercoledì consente di avere il tempo necessario per calibrare eventuali nuovi provvedimenti. Nulla in questo momento è fuori norma. L'ospedale di Noventa funziona come gli altri giorni, non c'è nessun caso conclamato con verifiche fatte anche con tamponi fatti, quindi siamo veramente nella normalità per quanto riguarda l'area berica. Però ripeto, è una situazione che va seguita giorno per giorno, vista anche l'evoluzione repentina delle ultime 48 ore, quindi nulla di preoccupante, ma anche la giusta attenzione per non lasciare nulla di appunto trascurato. I casi asintomatici, come si è deciso di intervenire al momento? I casi asintomatici vengono seguiti nel fatto se aumenta la febbre, se ci sono situazioni di difficoltà respiratorie, quindi vengono seguiti in maniera puntuale e precisa, però in questo momento questi casi non destano alcuna preoccupazione.